Volete saperne di più sulla Cracovia ebraica? Seguiteci! Non tutti sanno che i quartieri ebraici di Cracovia sono in realtà due. Uno è Kazimierz, patrimonio UNESCO e sede della maggior parte dei monumenti. L'altro invece è Podgorze ed era il vero ghetto di Cracovia. I due quartieri sono adiacenti ma separati dal fiume Vistola. Kazimierz è rinomato per la sua ricca storia e la convivenza di due culture distinte, polacca ed ebraica. Questo quartiere ha una storia che risale a secoli fa ed è stato un punto di incontro per diverse comunità. Nel XIV secolo il re Casimiro il Grande concesse agli ebrei di stabilirsi a Kazimierz, dando così inizio a una delle comunità ebraiche più significative d'Europa. La coesistenza tra la cultura polacca ed ebraica creò un mosaico di tradizioni, lingue e religioni, contribuendo all'eclettica atmosfera del quartiere. Infatti, fu inizialmente centro di studi ebraici e prosperò grazie al commercio. Nel corso dei secoli, Kazimierz è stato oggetto di cambiamenti e rinnovamenti, anche a causa della distruzione causata dall'invasione svedese del 1655. Ma la sua storia ebraica è sempre rimasta viva. Oggi invece è noto per le sue strade pittoresche, i caffè alla moda e la vivace vita notturna. Ma è soprattutto la sua parte ebraica, con le sue sinagoghe ben conservate, a richiamare l'attenzione. Una delle sinagoghe più importanti è la vecchia sinagoga, conosciuta come Stara Sinagoga in polacco. È uno dei luoghi di culto ebraico più antichi d'Europa ed è un simbolo della ricca eredità ebraica della città. La sinagoga fu costruita nel XIV secolo e rappresenta un esempio eccezionale dell'architettura gotica in Polonia. La sua struttura imponente e i dettagli architettonici testimoniano l'importanza della comunità ebraica di Cracovia nel corso dei secoli. All'interno, la vecchia sinagoga ospita un piccolo museo che espone una collezione di oggetti religiosi ebraici, tra cui tore antiche e arredi sacri. Questo museo offre una preziosa opportunità di apprendere di più sulla storia, la cultura e la religione ebraica. La vecchia sinagoga è anche un luogo di preghiera e servizi religiosi, sebbene la sua capacità sia limitata, poiché non è una delle sinagoghe più grandi di Cracovia. Uscendo, a meno di 200 metri di distanza, troviamo la sinagoga Remuch, conosciuta anche come sinagoga Isaac. Costruita nel XVI secolo, la sinagoga prende il nome dal suo fondatore, il rabbino Moses Isserls, noto anche come Remuch. L'interno della sinagoga contiene un aron, armadio sacro, ornato, e una galleria per le donne, tipica delle sinagoghe dell'epoca. Ciò che rende la sinagoga Remuch ancora più speciale è il suo antico cimitero adiacente. Il sito fu originariamente utilizzato come luogo di sepoltura nel XVI secolo ed è stato continuamente usato per oltre 400 anni. È il luogo dell'eterno riposo di numerosi rabbini e personalità religiose di spicco. La tomba di Rabbi Moses Isserls è un punto focale del cimitero e attira visitatori da tutto il mondo. Kazimierz ha due volti. Non è infatti solo un quartiere ebraico, ma un luogo dove le culture ebraica e cattolica coesistono. Qui troviamo infatti la basilica gotica di Corpus Christi, risalente al XIV secolo. Il suo interno contiene un mix di stili gotico e barocco, perché gli interni gotici originali furono devastati dall'invasione svedese del 1655.
La basilica contiene affreschi e decorazioni artistiche che narrano storie religiose e raffigurano scene della vita di Gesù. Il punto focale della chiesa è l'altare principale, che ospita una magnifica pala raffigurante l'Ultima Cena. Spostandoci a sud del fiume Vistola, arriviamo nel quartiere di Podgose. Per le strade vediamo che sulle facciate di alcuni palazzi sono ancora visibili i crateri degli spari, traccia della Seconda Guerra Mondiale a Cracovia. Nello stesso quartiere troviamo Piazza degli Eroi del Ghetto, che è stato un teatro di uccisioni, di raduno e punto di partenza verso i campi di concentramento. A memoria di quegli episodi tragici ci sono 70 sedie di metallo. Lì di fronte è possibile visitare la farmacia dell'Aquila, che fu un centro di resistenza ebraica durante l'occupazione tedesca della Polonia. Il farmacista fu infatti l'unico cattolico a vivere dentro al ghetto durante l'occupazione nazista, diventando diretto testimone delle atrocità subite dagli ebrei. Per chi volesse approfondire, lasciamo in descrizione il link dove potrete acquistare il libro Il farmacista del ghetto di Cracovia di Tadeusz Pakiewicz. Concludiamo la nostra visita nel quartiere ebraico tornando a Kazimierz per cercare un posto dove cenare. Qui troviamo molti ristoranti in cui le culture culinarie polacca ed ebraica si mescolano. Ne scegliamo uno, i cui locali una volta ospitavano un barbiere. Potete ammirare qui alcune foto di piatti tipici ebraici, ma se vorrete gustarli, dovrete visitare anche voi Cracovia. Iscrivetevi per ulteriori contenuti e a presto!